Io abito a Todi e... Ho sempre abitato a Todi. A Todi. Todi via Cesia. Via Macini, devo dire anche il numero. Via della vita numero 17. Cioè presente dove stanno i campi da tennis. A Cappuccini, in periferia. Insomma in campagna, a Pian di San Martino si chiama. Me ne andrei... No. No. No, io sto bene. Non me ne andrei mai perché... Cioè sarebbe un arrivederci più che un addio, sicuramente sì. Purtroppo per lavoro sono fuori Todi gran parte della settimana, ma no. Io no. Io sì. Penso che ognuno debba essere libero, è libero delle proprie azioni, no? Io anche coi figli miei. Io penso che siamo apertissime di mente. Ah, io no. Io sì. Abbastanza, dai. Diciamo di sì. Razzista sicuramente no. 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 Razzista no. Sono tollerante, ma sono anche razzista. Eh, vogliono sempre i soldi, ma a me mi so scusare. Non preferiranno rispondere. Come te lo ripeto, sono dieci anni che sto a contatto con i gay. A me dà fastidio l'esasperazione. Non credo che due uomini debbano necessariamente sposarsi in chiesa. Più che altro poi i bambini. E quando c'è l'amore ben venga. Io anzi, diciamo, decine di amici omosessuali, a me danno fastidio un po' le checchie. Allora, che cos'è che a Todi è meglio non fare? Una parola. E che cosa? A Todi si può fare tutto perché... Eh, questa è una bella domanda. Adesso non mi vengono in mente, però ce stanno. Eh, sì, quello è vero. Io vorrebbe parlare, ma non posso. Perché questa è la bucca della verità. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me.